I den gag sonnato, no vizzi gru sassai, non l'agge persa mai, sapetelo perché? M'è sempre piaciuto di stare in allegria, io la malingonia non sacce che cos'è, perciò io rido e canto. Questa era la prima canzone umoristica, ma non la prima canzone umoristica, era la prima canzone mai incisa su disco, su vinile, nella storia della discografia italiana, non napoletana.